Storia in un passarotto e una cardella. Ncimm un campanaro in cchiesiella con quatte, file e pagliuzze, mmiez tuppe verde, un cardillo, aveva fatto un nido per la cardella e per 3 cardelluzze, 3 figlie, tutte quante femmenelle. La primma non aveva ancora miso 2 penne ncuollo e già parlava sposa. Di fatto, proprio le facce a cchiesiella, stava una lucidella, infussata mmiez verde, 1000 ciure di tutti i colori, e mmiez a che lì fronte, ogni mattina un passarotto ci si nascondeva, guardando fissa in coppa campanaro, quanta sonno felice si faceva. E a chi spuntava solo, fino alla sera cantava così dolce, a così caro, che la cardelluzze se ne innamorava. Una sera di primavera d'inta maggio, in coppa una finestrella in un convento, un passero facette giuramento. Mai, cardelluzza mia, te lasciar raggi, ma resterai per sempre in sto cuore, e si sapesse è pronta pure a casa, innamoratella mia, per chi sta amore là. Guarda, mi sa che la pianta rosa, non ide sto facendo le fronne viola per quando sposeranno. Ah, cardelluzza, zitta rispondette, papà non vuole, ma mamma ne ha parlato, ma niente ancora buono mi ha spiegato. Lascia fa me, sparamma, state senza pensiero, la dicette. E stesso giorno ne parlai con padre, ma si sentette di tu fossi pazzo, grandezza e Dio sempre fuori peccato, mamma te non t'ha detto, oggi giurata, specie con te che sei la prima figlia e sostieni l'orgoglio della razza. Già siamo troppo poco calcolati, già mancano un passero in famiglia. E per paura non lo contraddì, a cardelluzza le dicette sì. E ne passai nottate chiare con un pensiero solo dentro cuore. Chissà che pensi me, quando io non mi trovo puntualmente nascosto in mezzo all'albero di cerase lontano 4 miglia do paese. Ma aspetterà, cantando inutilmente, e allora, per dispietto nata sposa, si troverà più libera e cianciosa. Ma o passere rimbette più innamorati prima non trovava né pace né ricetta, e svulacchiando in coppa campanaro per un ricordo caro, quando poteva, spesso ci faceva cadere andrasatta una frunnella rosa, una fogliolella anfosa, un voce lacrime d'amore, perché il cuore infame e traditore. Ma stanca, una mattina, pensai, mo ci parlia con padre, e senza ci pensare un coppo 2 volte, per presentarsi come un signore, dinda un poco d'acqua in una fontana, che all'aria fresca e fine, in una nottata sana, aveva fatta quasi cristallina, con 4 bottiscelle si sciacquaia, si rifrescaia. E quando l'acqua attorno si appusaia, spicchiandosi là dentro, contenta si vedette lindo e pinto. E zumbettianno mi segge su mino e una schiuppata di rose do ciappone, chi ne friemme de passione, tutte si profumaia. E come una setta, una volata filai dritta a casa che la sposa, ma non appena in coppa che dolore. Quanta malinconia per chi lo cuore. Trovai la casa sola, abbandonata, a 2 sparse do vento attorno in spasa, stavano ancora 2 frunnelli rose. Cercai da avere notizie e l'appurai per bocca in un frungillo. Era successo che papà Cardillo, per via che la prima figlia non si scordava mai che la passione, dicette, mo levammo l'occasione, se no succede che ci faccia le spese. Pigliai tutta la famiglia e come steve, e notte se la portai fuori paese, più lontano assai. Da quello giorno passero campai senza sapere perché, a così. Per niente, campava poi ricordo solamente. Volai una settimana per campagne, per strade che nei poveri e solagne, cercando mise e sepe, in coppe e mura, e ne scansava botte e cacciature. E tutte le sere imbondava Maria, volava perché l'albero di cerase lontano 4 miglia do paese ci si fermava, e che malinconia. Si ricordava tutto quanto amore, e fui proprio là sotto che una sera tra senna e estate, che schianta e che dolore. O passero trovai in terra stecchita e fredda la cardelluzza amata, teneva sotto la scella una ferita, una schioppettata. Schiaravi ora, piano piano il sole scarfanno tutte le fronne a terra anfosa, faceva l'aria fresca e più adirosa e meglio respirare. 2 campagnoli passando là, uno e loro sa calaia. Che state? Che trovate? Ora caluccio può portare nella? Niente, monnezze. Robe di poco prezzo, mettette per in coppa e scamazzaia, un passarotto morto e una cardella.